Ciao a tutti e bentornati su Red, qui dal nostro nuovo fantastico angolo officina in cui presto potremo parlare tanto di moto, smonteremo tutto, faremo tecnica, inviteremo ospiti, insomma qui ci si divertirà, ma oggi la protagonista è una sola, KTM 1390 Super Duke 2024. Pensavate che con EICMA fosse finita la scarica di novità? Beh, non è così. A Matigoffen si sono tenuti nella cartucciera altre munizioni e la prima la sparano proprio oggi con l'upgrade della Naked più hooligan che esista al mondo. È evidente che il 2024 sarà l'anno delle Duke. KTM ha infatti rinnovato proprio quest'anno, insomma, in ottica 2024 le piccole 125 390, lanciato la nuova 990 e adesso aggiorna l'ammiraglia di famiglia. Certo è che ormai il termine Super Duke è un vero e proprio marchio di fabbrica, oltre che una pietra miliare per KTM, perché proprio 30 anni fa, pensate un po', arrivava sul mercato la prima Duke monocilindrica e nel 2005 debuttò la prima Super Duke 990 che qui vediamo in qualche foto con me sopra. Era lei la moto della svolta, la prima vera e pura stradale bicilindrica di KTM e io che con lei ci ho corso davvero tanto posso dire che per me quella moto indimenticabile. Oggi è il momento della quarta generazione della Super Duke che perde il nome 1290 e passa a 1390, nome che ovviamente non è messo lì per caso ma sottolinea l'ennesima crescita di cilindrata. Partiamo ovviamente dal motore che è il fulcro attorno a cui ruota tutto l'aggiornamento della moto. Nella guerra dei pistoni giganti KTM insegue Ducati ma non è molto lontana, così ai 116 mm del super quadro mono di Borgo Panigale da Matigoffen rispondono con i 110 mm del pistone del nuovo LC8 che, calcolatrice alla mano, fanno 1350 cm3. Prima eravamo solo a 108 per modo di dire per 1301 cm3 e i corpi farfallati passano da 56 a ben 60 mm di diametro. Ovviamente tutto questo serve ad aiutare la moto a rispettare gli ovvi limiti della normativa Euro 5+, senza perdere in performance che anzi ricevono un ritocchino. La potenza cresce infatti di 10 cavalli toccando quota 190 a 10.000 giri e la coppia passa da 140 a 145 Nm a 8.000 giri. Se non vi ricordate quanto avevamo rilevato sulla moto attuale durante il lancio al banco per la nostra prova comparativa Hyper Naked, beh, eccovi accontentati. Più potenza e coppia quindi, tutto con intervalli di manutenzione da moto praticamente turistica, visti i 60.000 km per il controllo del gioco valvole. Beh, cos'altro c'è di nuovo? Oltre al motore anche le sospensioni e il pacchetto elettronico ovviamente sono stati rivisti e persino il design che pur mantenendo l'inconfondibile stile Duke è stato oggetto di interventi grazie soprattutto al nuovo faro a LED in comune con la nuova 990. Contribuiscono anche a rinfrescare un po' l'immagine della bestia i convogliatori d'aria che inglobano le alette aerodinamiche che dovrebbero contribuire anche a ridurre la tendenza dell'avantreno ad alleggerirsi ad alta velocità. Sono state riprogettate anche le prese d'aria, l'airbox è stato rivisto con il risultato che KTM ha trovato spazio per un altro litro e mezzo di benzina con la capacità complessiva che adesso arriva a 17,5 litri e un'autonomia stimata di oltre 300 km, roba da moto da turismo per intenderci. Del resto, tra le Naked, la 1290 Super Duke è sempre stata quella più attenta all'uso stradale e l'attuale conferma anche questa attitudine. Due le versioni disponibili della nuova 1390, la normale KTM 1390 Super Duke R e la Super Duke R Evo, in comune motore, telaio, monobraccio e freni. Cambiano ovviamente le sospensioni perché per la versione R arrivano aggiornamenti della forcella VP Apex a cartuccia aperta, ovviamente meccanica, con steli da 48 mm di diametro e arrivano anche aggiornamenti per il monoammortizzatore, sempre VP Apex, con doppia regolazione idraulica per le alte e basse velocità, quindi R, sospensioni meccaniche. Sulla 1390 Super Duke R Evo invece debuttano le sospensioni semiattivi VP Apex di terza generazione, raccontate un po' da KTM come più performanti e precise. Sospensioni di cui sono curioso di approfondire il funzionamento quando avremo in mano la moto per una prova, speriamo che arrivi presto. Per ora vi basti sapere che per la prima volta compare quello che KTM definisce il factory start, ovvero una sorta di abbassatore che riduce al minimo il precarico molla del monoammortizzatore a moto ferma per migliorare l'accelerazione. Insomma, roba da MotoGP.
Poche le novità dal comparto gomme, che conferma il 200/55 posteriore, e dai freni ancora griffati Brembo con le pinze stilema a frenare dischi da 320 mm. Ovviamente presente ABS cornering e piattaforma inerziale che gestisce anche tutti i controlli, compreso uno, secondo me, molto interessante trattandosi di Duke, perché essendo una moto da impennata, come piace fare a Federico, in KTM non potevano che dedicare moltissime attenzioni al sistema anti-wheelie che nel 2024 si aggiorna per poter gestire molti livelli di impennata. Potete quindi impostarlo su 5 differenti livelli, dal Very Low, che praticamente non fa sollevare l'orto da terra, al Very High, che consente alla moto di cabrare fino a 22,25 gradi prima di intervenire. In mezzo tutti gli altri gradi di impennata: Low 2 gradi, Medium 11,1 gradi, High 15,5 gradi. Ma io sono veramente poi curioso di capire, parlerò con gli ingegneri di Matigofen del perché il 1,1 e il 1,5, insomma, però quello lo capiremo. Questo è tutto quello che sappiamo al momento sulla nuova 1390 Super Duke R e sulla sorellina Evo. Che ne pensate della nuova bestia di Matigofen? Come avete visto dalle immagini, KTM comunica la moto sempre in modo molto morigerato. Fatemi sapere qua sotto nei commenti, noi ci vediamo al prossimo video.